Sei qui? Vero, Ugo? Sì, ma non ci ho mai lasciato Che cosa vuoi da me? Lo vedrai dopo l'operazione È il pazzo! Davvero? Ma forse siamo tutti un papacci Io so di che esserlo Sono impazzito dopo che ci hanno separati Ma guarirò una volta ricocenti noi due Così ci ammazzerai tutti e due È semplice, guarda Ho fatto pratica Ho realizzato un topo pizzolo Cominciamo Vuoi stare a destra o a sinistra? Ugo, fermo! Buono, buono, Ugo Capisco In tutti questi anni chiuso qui dentro Sicuramente non avrai mai visto la tua faccia allo specchio Dico bene Guarda Pensiamo di aver visto Ugo all'aeroporto Si stava imbarcando su un aereo per la Svizzera Oh? Sapete? È interessante che il gemello a sinistra, ovvero sinistro Sia invariabilmente quello malvagio Avevo questa teoria che... Un momento La cicatrice di Ugo è nel lato sbagliato Non poteva essere lui il gemello malvagio Questo significa che il gemello malvagio Ed è sempre stato Bart Beh, non sarete mica sorpresi? Bene Ho fatto un piccolo errore di distrazione Ma mi è venuto in mente un modo per rimediare a tutto questo Ti va il cosciotto Ugo? Mamma, Ugo sta mangiando il tavolio Ehi, posso avere un po' di tacchino? Tu finisci le tue teste di pesce e parliamo dopo Sì Sì Allora Fondazione Grazie.